Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Rome 2 Total War. Quest'oggi ci troviamo nuovamente qui all'interno della nostra campagna in single player. Siamo riusciti, come avete ben potuto vedere dai video precedenti, a ottenere il controllo della nostra Morindum e necessariamente dobbiamo stare attenti alle flotte dei demezzi che si ritrovano in fuga presso il Mar Ibernicum. Allora, dobbiamo stare anche molto attenti, dobbiamo fronteggiare un altro problema che ovviamente vive nelle nostre città da parecchio tempo, il problema civile. Le nostre due città, sia la nostra capitale che la nuova conquistata, hanno qualche problema inerente all'ordine pubblico. Potete vedere, a causa appunto dell'instabilità della provincia, quindi della conquista, abbiamo una sorta di ribellione che è in atto, quindi dobbiamo necessariamente limitare le possibilità di rivolta e certamente eliminare i demezzi dalla faccia della terra. Allora, visto che il nostro generale ha ottenuto un punto dettaglio che possiamo assegnare immediatamente, vediamo di assegnarlo proprio nella sezione adeguata. Allora, vediamo di rendere il nostro caro generale, il nostro caro Barbone, vediamo un po', comandante, stratego, addirittura guerriero. Io direi di renderlo stratega in modo tale da dare un punto in più all'astuzia del nostro caro amico. Bene, vediamo un po' se esistono altri generali che hanno intenzione di essere migliorati. Mi sa che siamo arrivati al massimo. Bene, mi sa che possiamo passare il turno. Qualcuno di voi ragazzi mi ha domandato se un anno, ovviamente all'interno di Rome 2 Total War, se un anno corrispondesse direttamente a un turno. Adesso lo vedremo. Era il 263 a.C., vediamo un po' se ci ritroviamo nel 262 e così via. Magari possiamo anche dare un'occhiata nei prossimi turni per essere sicuri di tutto ciò. Allora, un obiettivo molto importante è quello di rafforzare la nostra economia. Intanto attenzione, movimenti dei demezzi appunto nelle vicinanze della nostra Morindum. Vediamo quello che accade. Intanto truppe nemiche che si avvicendano all'interno del promontorio. Allora, intanto stanno cercando di riconquistare la loro città. Ben 1080 uomini contro, vediamo un po', 1400 circa, più 360 di rinforzi. Bene ragazzi, questa potrebbe essere una partita molto interessante. Ci troviamo quasi allo stesso numero di forze, abbiamo il vantaggio di essere all'interno delle mura, quindi vediamo di giocare immediatamente questa battaglia, una battaglia importantissima, la battaglia del 263 a.C. Ovviamente anche loro stessi hanno degli alleati, provengono appunto dalla costa, i corni di Camulo, che si scontrano con i vincitori di Ebrauco. Bene, allora vi ricordo che un'unica unità è fuggita, ovviamente dalla nostra cittadina, e si è appunto andata a rifugiare presso i boschi, lontana appunto dalla città di Morindum, quindi magari possiamo contrastarla con l'altro esercito che si trova dall'altra faccia appunto della nostra costa. Bene, sicuramente non dobbiamo sacrificare troppe truppe, perché queste unità ci serviranno o per la conquista dei Britanni a nord o addirittura per la conquista dei nostri Dumnoni a sud. Bene, allora ovviamente attenzione che c'è un po' di nebbia, addirittura piove, fulmini e saette, il padre degli dei si sta divertendo a scagliare fulmini sopra la testa delle nostre unità. Bene, allora vediamo un po' quello che possiamo fare. Wow, proprio un fulminone ha distrutto mezzo albero, wow. Allora vediamo un po', innanzitutto dobbiamo capire da dove viene il nemico arriverà direttamente da questa parte, le nostre unità di rinforzo arriveranno da quest'altra, quindi io direi intanto di posizionare un muro ragazzi di scudi, uomini liberi di leva in prima linea, proprio da questa parte. Vi ricordo che i lancieri hanno l'opportunità di utilizzare lo schermo di scudi, date un'occhiata, i nostri uomini si raggruppano, come dire, tutti insieme per evitare di essere colti alla sprovvista, aumenteranno sicuramente il bonus nella difesa, la resistenza quindi dello scudo e soprattutto quest'unità sarà fondamentale per resistere a particolari cariche, quindi dobbiamo tenere presente questa particolare abilità nel caso il nemico ci attaccasse di spontanea volontà. Bene, allora intanto io direi di posizionare le nostre unità, vediamo un po' di lancieri in prima linea, proprio da questa parte, vediamo un po' di metterli bene, vediamo di assegnare un ruolo importante anche a essi stessi, intanto le pagode alla nostra destra. Allora io direi di posizionare questi lancieri in un unico gruppo, perfetto, un'unica formazione. Da questa parte posizioneremo i nostri frombolieri di leva, che sicuramente si muoveranno immediatamente per andare a raccogliere, a occupare il lato destro della nostra collina. Saranno seguiti da altri lancieri per evitare cariche di cavalleria nel caso il nemico le nasconda proprio nelle circostanti foreste. Vediamo di raggruppare il tutto sotto un unico gruppo, perfetto. Vediamo di unire anche il nostro generale alla nostra truppa principale, le nostre cavallerie vedremo di portarle dal lato opposto in modo tale da effettuare un ottimo giro dalla sinistra. Benissimo, allora vediamo un po'. Ok, i nostri schermagliatori vediamo di sottrarli all'abilità schermaglia, perché dovranno combattere nella maniera migliore. Vediamo di lanciarci immediatamente nel campo di battaglia. Ok, ricopriamo questa posizione vicino al boschetto, vicino alla grande quercia ragazzi. I nostri lancieri per adesso li facciamo rimanere proprio pronti davanti alla linea. I nostri nemici
nemici si stanno avvicinando. Ok, rinforzi nemici arrivano dal mare addirittura alle nostre retrovie, quindi dobbiamo necessariamente eliminare le truppe avversarie prima che arrivino appunto le navi. Non si vede un accidente, ragazzi. Vediamo un po'. Allora, le unità nemiche stanno avanzando, addirittura hanno dei cavalieri eroici che si stanno gettando contro il nostro muro di lance o vorranno colpire le nostre unità di archi. Vediamo di stare attenti. Intanto hanno, attenzione, che hanno immediatamente degli arcieri in prima linea, forse saremo costretti a caricare. Mi sa, ragazzi, che dobbiamo caricare immediatamente per evitare dei problemi. Attenzione, lanciamoci in avanti con le nostre truppe di lancieri a tutta manetta, li colpiremo di dietro nel caso loro ci attaccassero. Andiamo, forza, tutta manetta, il nostro generale li seguirà di dietro. Attenzione, altre unità da questa parte, ci stanno aggirando intanto dall'altro lato, mettiamoci bene, le cavallerie proprio di dietro, visto che sono rimasti si sono scontrati, attenzione, ecco che gli arcieri se ne tornano indietro, vediamo di avanzare con le cavallerie, bene, a tutta manetta, queste unità possono colpire di dietro i lancieri, benissimo, il nostro generale, attenzione, attenzione che arrivano le nostre unità, oh, una carica da dietro, il nostro generale deve intervenire, attenzione, vediamo di beccarli, ecco che arrivano le nostre cavallerie dalle retrovie, avanti generale a tutta manetta, un bel grido di guerra per diminuire il morale nemico. No, non morirà, tranquilli ragazzi, il nostro generale è fiero di stare con voi. Allora, i nostri arcieri vediamo di farli sparare proprio sulle truppe dei nostri generali, scaglieranno, più che arcieri, frombolieri, vediamo di far scagliare immediatamente delle pietre da questa parte, delle unità stanno vacillando, maledizione, ecco che arrivano le cavallerie proprio di dietro nel momento giusto, vediamo di attaccare, siamo un po' in difficoltà, forza, tutta manetta, ecco che arrivano proprio di dietro, attacchiamoli, benissimo il nostro generale, vediamo come se la sta cavando, diamo un'occhiata, per adesso abbastanza bene. I nostri uomini stanno scappando dal campo di battaglia. Che spettacolo. No, perfetto, ce la stiamo cavando alla grande, abbiamo eliminato tutte le unità, l'abbiamo tenute, come dire, sotto un attimo, l'abbiamo chiuse a tenaglie, adesso vediamo di girare gli arcieri pronti a distruggere le altre unità che stanno arrivando, appunto nemiche. Ah no, queste sono le nostre unità alleate, perfetto. Allora, le unità nemiche si stanno avvicinando proprio dall'altra parte, ci sono arrivati anche degli spadaccini, dei nobili eroici, perfetto, mettiamoli di fronte alla costa, intanto dobbiamo respingere. Il generale nemico è morto. Avevo preso un attimo di paura per il nostro generale, intanto grande combattente, sta arrivando intanto la nave avversaria, conduciamo immediatamente le cavallerie sul campo di battaglia, seguite anche dall'unità di arcieri, e mentre le nostre unità di lancieri professionistici mettiamoli immediatamente all'interno del nostro cerchio principale. Credevo davvero che queste unità fossero nemiche, quindi infatti mi ero un attimo spaventato, però ce l'abbiamo fatta abbastanza bene, una battaglia abbastanza semplice. Qui abbiamo intanto un altro generale, Annuos, vediamo che sta combinando, probabilmente sta procedendo in avanti. Il nostro generale mi sembra che ha ucciso anche una buona quantità di cavalieri nemici, vediamo un po', addirittura è entusiasta per il nemico in fuga. Bene, sta arrivando intanto qui dall'altra parte della mappa una bella imbarcazione avversaria, vediamo un po', mamma mia, con l'intera pioggia e il mare completamente calmo, una nave da trasporto, eccola qua, addirittura porta uomini abbastanza, come dire, coperti, i nostri uomini combattono a petto nudo, questi, come dire, sono un po' più signorili, eccoli che arrivano con una bella polena alla forma di cigno, qui abbiamo addirittura il capo di questa formazione che verrà sicuramente sciolta nel momento in cui toccherà la riva, ed ecco fulmini e saette anche sulla nave avversaria. Allora, vediamo un po' di velocizzare i nostri movimenti all'interno del campo di battaglia per portare immediatamente le nostre truppe qui vicino, cavallerie pronte al combattimento, stanno arrivando dei lancieri, quindi le cavallerie non servono a molto, però stanno arrivando anche le nostre altre unità dall'altra parte. Ok, allora i nostri ragazzoni a breve attraccheranno al molo, addirittura vicino alla costa, e dobbiamo certamente eliminarli e perdere il minor numero di uomini possibili. Eccoli che si avvicinano, probabilmente carichi di morale, vediamo quello che hanno intenzione di fare, sicuramente sono scossi, potete ben vedere, a causa della perdita del loro esercito. Ecco che arrivano immediatamente i nostri uomini, i nostri arcieri, vediamo dove tentano di attraccare, forse tentano di arrivare direttamente in questa parte di molo, vediamo dove vanno, ecco che continuano dritti e il loro morale inizia a vacillare, potete vedere appunto il segnalino rosso che indica appunto il loro svantaggio. Allora fermiamo un attimo, mettiamoci nuovamente nelle condizioni migliori, mettiamo appunto un'unità di schermagliatori pronta all'attacco, vediamo di fermarla appunto qui intorno, vediamo se riusciamo a beccarli da lontano, forza, ecco che addirittura iniziano a girare la loro prua verso l'esterno per fuggire, vediamo se riusciamo a distruggere immediatamente questa nave. Avanti, peccato che non possiamo utilizzare le lance infuocate, ecco che tentano appunto di attraccare, vediamo di eliminarli, forza ragazzi, a tutta manetta, vediamo un po' se possiamo iniziare a far fuoco, ecco che arrivano probabilmente le pietre al di sopra delle teste dei nostri amici, ecco che alzano gli scudi per salvarsi, e la nave finalmente attracca, vediamo di mandare immediatamente delle unità di lancieri, eccoli che scendono giù, vediamo se possiamo bersagliarli, ecco che arrivano i nostri frombolieri dall'esterno, avanti, beccateli, vediamo ne cade qualcuno a terra, ma continuano ad avanzare, sono distrutti, però per il loro generale cercano di continuare, però come dire, ancora continuano vacillanti, ma ottima vittoria da parte della nostra fazione, un'ottima battaglia
vittoria decisiva, come potete ben vedere, iniziata abbastanza male, ci stavano per chiudere, la cavalleria ci stava per prendere da dietro, però il nostro generale si è sacrificato nel combattimento per vincere la guerra, anzi più che guerra la battaglia. Abbiamo perso solo 150 uomini circa e ne abbiamo uccisi ben 888, quindi un'ottima vittoria per la fazione degli Iceni quest'oggi, quindi sicuramente ciò ha demoralizzato i nemici, ecco che combattono addirittura i due avatar, sicuramente una vittoria decisiva, mette sotto pressione sicuramente gli avversari che si ritirano sia in alto mare a circa 5 miglia dalla costa che in alto promontorio. Ottimo lavoro. Bene, allora credo che i Demezzi non abbiano più, come dire, luoghi di ristoro, ovvero luoghi di rifornimento a altre città, quindi sicuramente Morindum era la loro unica città e queste navi sicuramente saranno disperse a largo. Tradizioni militari, grazie ai vincitori di Ubrauco e alle loro battaglie abbiamo ottenuto un'altra tradizione militare da assegnare. Le tradizioni militari, come vi ho detto appunto nel video precedente, servono appunto per migliorare passivamente le abilità di tutto il gruppo, di tutto l'esercito, quindi possiamo migliorare la loro abilità d'attacco, come per esempio aggiungere l'abilità combattenti formidabili, ci aiuterà con un ottimo 3% nel corpo a corpo grazie alle nostre armi migliori. Attenzione che qui abbiamo anche delle... attenzione, intanto cosa è successo? Un tratto acquisito per il nostro generale principale, vediamo un po' il suo tratto, che ovviamente questi bonus passivi sembrano ovviamente senza significato ma ci aiuteranno molto nel corso della campagna. Potete vedere che abbiamo ottenuto 5% in più al morale di tutte le unità nel momento in cui si difende e ovviamente è un bonus che fa la sua differenza. Ovviamente gli aiutanti aumentano, gli aiutanti cercano appunto di fare la coda all'interno delle schiere dei nostri generali. 5 probabilità all'autodifesa nel ferire gli agenti, non è molto utile, quindi mettiamola alla lista di raccolta. 5% all'armatura di tutte le unità, questo potrebbe essere molto importante, quindi sostituiamolo immediatamente. Vediamo un po' se il nostro servitore è stato appena adesso cambiato. Perfetto, siamo più adatti al combattimento a schermaglia. Intanto nuove truppe grazie al nostro furiere, benissimo. Intanto questa unità maledetta, il generale nemico, deve essere fatta a pezzi. Inviamo ben 3 unità con un bel cavallino, un bello stallone italiano. Ok, eccoci arrivati. Mi sa che questa battaglia potrebbe essere combattuta nella maniera più rapida possibile. Potete vedere 96 uomini contro 300, ovviamente non c'è battaglia, però all'interno del nuovo Rome 2 Total War, a differenza di Shogun ovviamente di Empire, ritroviamo delle battaglie automatiche molto più caratteristiche, con grandi innovazioni. Possiamo decidere il comportamento delle truppe appunto a priori, ovviamente indipendentemente dall'esperienza. Possiamo impostare un comportamento aggressivo, equilibrato, addirittura difensivo se siamo ovviamente con un numero inferiore. Quindi un bel compartimento aggressivo. Ecco, facciamo prendere a pugni 2 gladiatori, chiamiamoli gladiatori, ed ecco che un'ottima vittoria decisiva fa aumentare di grado il nostro generale, porta nelle foreste, ovviamente. Attenzione, maledizione, potete vedere che c'è il tratto qui dei Dumnoni, non posso attraversare il territorio, altrimenti farei uscire su tutte le furie il nostro caro presidente di Isca, quindi dobbiamo necessariamente eliminare questa truppa con le nostre unità che si ritrovano ancorate all'interno della nostra principale città. Quindi mi sa che questo generale avrà qualche altra settimana di vita, che poi è sopravvissuto lui e i suoi 25 uomini. Allora, questa unità mi sa che ha guadagnato un altro tratto e quindi vediamo di potenziarlo. Ovviamente vediamo di mettere anche un altro punto all'astuzia, perché serve essere furbi come una volpe, e intanto col nostro ultimo esercito vediamo intanto di inviarlo immediatamente all'interno di questo promontorio per sconfiggere definitivamente le 148 unità rimaste senza generale dei non ricordo il nome, maledizione, vabbè, adesso dei Demezzi. Perfetto, un'ottima battaglia automatica per adesso in modalità protezione. Evitiamo di essere troppo crudeli e quindi vediamo di vincere il nostro avversario e di mandarlo al tappeto. Benissimo, allora abbiamo ottenuto un altro grado per il nostro generale, stiamo guadagnando davvero ottimi punti esperienza per le battaglie successive. Allora, dettagli, vediamo un po' di aumentare anche un altro grado di abilità, vediamo un po'. Navigatore, per me questo generale non diventerà mai un ammiraglio, combatterà esclusivamente a terra, quindi magari un punto in più all'astuzia, sicuramente 8% in più di capacità di movimento nella mappa possono essere molto utili. Ok, allora, la nostra spia, vediamo quello che può fare, magari mandiamola nel nostro territorio per evitare problemi a livello di ribellione. Questa unità lasciamola per adesso qui, non voglio evitare di infrangere quindi questo territorio che appartiene ai nostri cari ragazzoni Dumnoni, e magari possiamo passare il turno. Bene, intanto sì ragazzi, corrisponde
necessariamente un anno a un turno, quindi qualcuno mi aveva fatto questa domanda, ti rispondo proprio così che un turno quindi corrisponde a un anno stesso, eravamo nel 263, ho cliccato quindi una volta sola un unico turno e quindi ci ritroviamo nel 262, quindi un anno equivale a un turno. Allora, credo che ci vorranno 5 o 6, attenzione, attenzione, l'attacco diretto all'interno del nostro schieramento, una sorta di suicidio. Bene, il generale dei Demezzi ha capito che non poteva fare altro che essere sconfitto e quindi vediamo un po', colpo di scudo, attenzione, e rimane ferito il nemico e scappa via appunto nelle foreste. Non capisco appunto queste sue azioni, come dire, un po' evasive e quindi un po' strane, però lo ritroviamo sempre all'interno del nostro territorio che crea problemi. Bene, allora intanto dobbiamo adesso specializzare la nostra tecnologia, ragazzi, nell'ambito civile, dobbiamo necessariamente migliorare la nostra economia. Intanto sbarco degli invasori, ovviamente lo sbarco nel nord, una nuova missione, wow, difensore di Kamlumlund, non ho mai capito come si pronuncia, comunque il nemico si avvicina a Kamlumlund, dobbiamo imbracciare le armi e schiacciare gli invasori. Sicuramente avremo il popolo che alzerà le mani e le batterà al ritmo di musica per 4 turni. Bene, e come potete ben vedere 4 punti in più all'ordine pubblico. L'ordine pubblico è importantissimo perché, come potete ben vedere, vi faccio vedere all'interno della sezione dei dettagli. Allora, ragazzona, un attimino, allora, vediamo un po'. Intanto il nostro ordine pubblico sta per arrivare al, come dire, a valori estremi, e se otteniamo questi 4 punti in più all'ordine pubblico, grazie ovviamente alle nostre gesta, riusciremo a tirar su la barra. Quindi il nostro ordine pubblico è il primo obiettivo per riportare la calma e la pace nella nostra cara città. Allora, dobbiamo difendere i nostri confini, inviamo immediatamente la truppa del generale insieme a qualche uomo proprio qua su, vediamo se possiamo, tutti li abbiamo selezionati. Ho capito che nel nuovo ROM per muovere delle unità dobbiamo necessariamente utilizzare un generale. Eccoci appunto in una prateria, un bel combattimento equilibrato, missione completata. Facciamo fuori il nostro caro amico, ci prendiamo anche 500 dollaroni freschi nelle nostre tasche e un'ottima vittoria decisiva porta nel territorio di Iska i Demezzi. Allora, un altro grado in più per il nostro grande generale, eccolo qui, vediamo di modificare i suoi tratti, ecco qui, vediamo un po'. Intanto abbiamo una bella sgualdrina che aumenta la felicità nel nostro schieramento, ottimo, ovviamente anche questo serve. Aggiungiamo un altro punto all'astuzia, essere volpi importantissimo, e adesso vediamo se possiamo finalmente eliminare questo dannato generale con un bell'assassinio al ritmo di trovare un traditore. Non l'abbiamo mai fatto, però proviamoci, manipolando chi sta vicino vediamo di ucciderlo. Andiamo. Nemico ferito, un traditore al soldo della tua spia, ha fallito nel suo compito e è solo riuscito a ferire il bersaglio. L'abbiamo messo fuori uso e quindi per qualche mese non si, come dire, non ci romperà le scatole. Bene, intanto la nostra spia ha guadagnato un altro bel punto, ottimo, davvero ottimo. Vediamo di migliorare la sua abilità ovviamente nell'assassinio, quindi ottima percentuale, il doppio di percentuale per quanto riguarda le scorte di veleno, i pozzi avvelenati, quindi una specie di vipera è diventata la nostra spia. Magari se potessi rinominarla la chiamerei Mister Vipera. E intanto il nostro esercito vediamo di farlo ritornare in città, rimane qua un'altra unità nemica, vediamo di spedire un altro bel esercito, vediamo di eliminare questi demezzi che proprio li ritroviamo sparsi per tutto il territorio. Un'altra battaglia automatica con equilibrio moderato, ok, vediamo un po' come sta andando, vittoria decisiva, speriamo di metterlo al tappeto, benissimo. Intanto un'altra, come dire, tradizione militare appena adesso acquistata, è la fazione dei demezzi finalmente distrutta, cade al suolo sotto la potenza della nostra, del nostro pugno di ferro. Bene, allora possiamo potenziare un altro attributo, benissimo, ci aiuteranno tantissimo ragazzi questi attributi. Io direi di impostare questa sorta di esercito all'interno della sezione appunto della difesa, magari ottenendo come dire, una particolare abilità e soprattutto particolari equipaggiamenti nel momento in cui andremo a difendere i nostri confini. Potete vedere che avremo in più palizzate, distese di pietra appuntite, palle di fuoco e barricate che ci aiuteranno magari in alcune fasi difensive. Bene, visto che abbiamo adesso tantissimi soldi nelle nostre casse del tesoro, ben 10.000 dollari, scusate se li chiamo dollari, comunque sono abituato da SimCity. Allora, vediamo un po', modifichiamo la nostra città barbarica in qualcosa di più grande, come per esempio la città fortificata barbarica, ci aiuterà a ottenere più crescita, più ricchezze, sicuramente anche più truppe. Allora, modifichiamo anche il nostro villaggio barbarico appunto a Morindum e ci addentriamo all'interno del prossimo turno. Bene, vediamo un po' quello che accade. Ricerca completata, un bel ariete proprio pronto per essere utilizzato. Abbiamo completato questa fantastica ricerca, adesso vediamo di, come dire, risistemare il nostro assetto delle infrastrutture e anche il nostro assetto economico. Intanto sovrappopolazione, la nostra Britannia ha ottenuto una grande popolazione sicuramente in più e riusciremo quindi a migliorare le nostre capacità nei turni successivi. Abbiamo un alto tasso di crescita come potete ben vedere e sicuramente abbiamo anche l'opportunità di aumentare gli slot all'interno della nostra città. Date un'occhiata al forte.
proprio qui intorno. Adesso aumenterà le sue capacità. Eccolo, ecco le nostre nuove possibilità di espansione. Una nuova città fortificata sta per essere appunto ingrandita. Benissimo. E all'interno del nuovo slot possiamo scegliere se costruire un edificio dedicato appunto alla religione, alla venerazione degli dei, o addirittura un edificio per la produzione di utensili, o addirittura altri edifici agricoli per ovviamente l'economia, o anche centri cittadini per aumentare l'ordine pubblico. Allora, visto che il nostro ordine pubblico per adesso è come dire alle strette, io direi di intanto scegliere la nostra scelta numero 1, ovvero la Sacra Recinzione, che ci fornisce 2 punti in più all'ordine pubblico per turno. Allora, questa icona in verde, non so se riuscite a vederla, questo numero 5 indica il tasso di ordine pubblico che verrà guadagnato al turno successivo. Quindi se abbiamo 64 punti in meno, al prossimo turno ne avremo ben 59, quindi questa sorta di numero in verde più aumenta meglio è per il nostro ordine pubblico. Ovviamente anche le unità possono aiutare alla crescita di questo particolare punteggio. Potete vedere 11 punti al turno. Allora, intanto la nostra ricerca deve essere incentrata necessariamente nelle abilità, come dire, nel campo civile, per sbloccare ovviamente il sistema celtico di campi e per avere quindi la fattoria bovina e soprattutto la grande ricchezza che otterremo sicuramente da tutte le attività produttive. Allora, questo particolare esercito mi sa che è completamente completato per quanto riguarda ovviamente la rigenerazione e il recupero di unità, quindi magari lo possiamo lasciare qui al confine. Per quanto riguarda quindi questo nuovo esercito che sta per essere ultimato a livello quindi dei rifornimenti, possiamo lasciarlo in questa città al fine di modificare quindi il suo aspetto dell'ordine pubblico. Mi sa che mancherà qualche altro turno per poter ampliare anche il nuovo spazio, quindi abbiamo bisogno della popolazione in eccesso a livello 4 e quindi magari possiamo attendere i prossimi turni per vedere quello che succede sia nella nostra Morindum che all'interno della nostra cara e amata capitale.